percorso fortuna sia imbucato la nostra festa ma questo rifugio è un club esclusivo Non voglio morire! Sto arrivando! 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 Andiamocene da qui! Mi avevo detto di non fare rumori! Presto! Prima che ci seppellisca! Jake! Sta cadendo tutta la montagna! Dio ce l'ha con noi oggi! Non ti fermare! E ce la faremo! E comunque, io non ce l'ho con te! Oh, ma che sollievo! Oh no! A destra! A destra! MANTIENI LA VELOCITÀ! Non voglio essere sepolto! Non voglio essere sepolto! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Troppo tardi ormai! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Jake! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Troppo tardi ormai! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Jake! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Jake! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Jake! Jake! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! No! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Non è una buona idea! Troppo tardi ormai! Troppo tardi ormai!